E allora pronti per il terzo ottavo di finale della serata Crazy Cup, il penultimo nel quadro, che vedrà poi Trieste Costruzioni Pro NC Steam a chiudere tutto. Red Baron Pub in maglia nera pronto a dare il calcio d'inizio contro AZ Iniziative, la terza del girone D contro la seconda del girone E. Adesso giri per Richter, Kramerstetter viene incontro Cappai insieme ad Avanzo. La mette giù Cappai, Gileno si scansa per creare lo spazio, destro a giro, pallone che sfiora soltanto l'incrocio e Cappai inizia a prendere la mira, a scaldare il piede. Conclusione da segnare qui sul tabellino. Cappai davanti a sé Gileno, ricomincia da Vesnaver, anche se sulla distinta ho scritto Gili, e adesso grande parata. Sbuca all'ultimo questa palla per Thomas Torrenti, che si deve impegnare seriamente in questo caso. E ora occhio con Gileno che stava per trovare la deviazione vincente. Adesso Venturini. Scappa in profondità Bidogia, intercetta d'avanzo, un pallone pericoloso. Kramerstetter cerca il sinistro, traversa incredibile. Non è ancora finita, c'è d'avanzo che vuole il mancino, lo chiude, trova il calcio d'angolo. Prima emozione seria di questa partita con il bolide mancino di Daniele Kramerstetter. Sembra averne di più in questo avvio il Red Baron, che cerca un pallonetto splendido con la correzione aerea di Bidogia. Qui grande parata di Sorrentino in due tempi. E ora il recupero di Kozman che parte a 100 all'ora. Venturini, la Paine, il controllo, ancora tocco di ritorno, Venturini destro, ancora Sorrentino. In 20 secondi due grandi parate. E iniziano a essere diverse le occasioni per il Red Baron Pub. Adesso Venturini taglia bene. Occasioni tantine davvero, ma strano che non si sia ancora schiodato dalla parità iniziale il punteggio. Kramerstetter, spazio adesso per il suo sinistro e un assist per D'Avanzo, che si trova al posto giusto nel momento giusto. Vantaggio a Z Iniziative con la rete di Luca D'Avanzo al 19esimo. Non si aspettavano quelli del Red Baron Pub che questo tiro, insomma, partito eufemismo sporco, diventasse un assist al bacio. Viene incontro Bidogia, ancora Lombardi, controllo qui non buono e finisce qui il primo tempo, che vede AZ Iniziative, grazie al gol di D'Avanzo, andare a riposo in vantaggio 1-0, qualificazione ai quarti però ancora apertissima. E allora possiamo ricominciare, secondo tempo 1-0 AZ Iniziative, ora in difesa, gol di D'Avanzo fin qui, giunto al 17esimo del primo tempo. Subito in attacco però il Red Baron, agganciato fallosamente qui al terzo minuto abbondante di questo secondo tempo. Rocca per Kramerstetter, capisce tutto la Paine che intercetta. Ancora Lombardi, supera Cappai di slancio, semina anche Basolo che è già ammonito, il destro! E pareggio del Red Baron Pub. Giocata veramente splendida di Gabriele Lombardi, supera il primo con il controllo, supera il secondo di slancio e poi destro, che non lascia scampo al bravissimo Sorrentino. Pari e patta, 1-1. Bravo, bravo davvero Lombardi, gran gol questo. Quasi al quinto, Rocca subito per la risposta. Impegna Torrenti che da un po' di tempo non era costretto al lavoro dalle sue parti. Grande impatto sulla partita del 21. Venturini andante per la Paine, libero, e qui Sorrentino chiude la porta alla grande. Ancora il capitano che può riproporre, preciso per Venturini, destro, e va a bucare letteralmente la porta di Sorrentino. 2-1 Red Baron Pub.
Primo miracolo di Sorrentino e poi grande riproposizione però di Lapaine. Esce intanto Gesuato ed esce anche il capitano. Ancora Rocca, ancora spazio per Basolo che può provare il destro. Doppia deviazione, ancora buona per Cappai che mette giù e poi sbaglia da posizione ghiottissima. Quasi settimo della ripresa qui. Occasione che Cappai di solito capitalizza, stavolta niente da fare. Entra intanto Richter, segno che c'era qualche buco di troppo in difesa. Lombardi la gira ancora con una grande giocata. Predonzani, palla di ritorno difficile. E ora c'è spazio per Basolo. Predonzani costretto alla rincorsa. Tunnel di Basolo. Gileno, grande sterzata, grande palla. Basolo dentro. Non si passa, chiusura decisiva. E Lombardi accelera qui, mette il turbo, attenzione, parte il 21, ancora lui, splendido tocco per il destro con Sorrentino 2 volte, mamma mia. Ha rischiato il gol Stanic e adesso siamo già di là, partita bellissima. D'Avanzo, si costruisce il sinistro, diventa ancora un assist per Gileno e arriva il gol del pareggio. Sfiorato 2 volte il 3-1 di là. E nella maniera praticamente identica al gol del primo tempo trova il pareggio adesso a Z Iniziative, un tiro sbagliato che diventa un assist. Partita veramente splendida, occasioni da una parte e dall'altra. Red Baron ne ha create di più indubbiamente, però a Z comunque pericolosissima. Mentre già pronta la Trieste Costruzioni, maglia gialla e pantaloncini rossi a bordo campo. E intanto Gileno, palo, base del palo da 1 metro forse, su proiettile al centro di D'Avanzo. Terzo legno della sfida per AZ Iniziative comunque. Stanic riesce a superare di slancio Kramerstetter, vuole superare anche il sinistro qui, gol di Lapaine, la giocata di Stanic che supera anche Richter e poi Lapaine fa tutto benissimo col mancino. Davide Lapaine, gol del capitano, 3-2 Red Baron Pub, minuto 19 e 30 del secondo tempo. Ancora Richter con il destro, non passa, c'è Stanic prima di Torrenti. Rimessa lunga per Gileno che riesce a domesticare il gol del pareggio. Riccardo Gileno a tempo pressoché scaduto. Arriva il gol del pari firmato Gileno, 3-3. Mazzata non certo lieve questa per il Red Baron Pub. E ora Lapaine sistema la fascetta, prova subito da lì, sinistro che centra in pieno Kramerstetter ed era proprio l'ultimo pallone. 3-3 al termine di una partita bellissima, ma non bastano i tempi regolamentari, ora 2 supplementari da 6. E allora D'Aleo è pronto a dare il via a questi supplementari, 2 tempi da 6 minuti ciascuno, ricordiamo. 3-3 al 50esimo con gol salvezza letteralmente. D'Avanzo e Kramerstetter in barriera, parte Lapaine, il suo sinistro, Sorrentino. Sinistro veramente micidiale del 10 che aveva dato il 3-2 ai suoi a 5 minuti dalla fine, non è bastato. Nuovamente Cappai, allora può riprovarci, cerca il destro da lì, mamma mia, scende brividone qui per il Red Baron Pub, palla che esce di forse 1 metro, anche meno. Occhiata ad Aleo che ancora non mette il fischietto in bocca, anzi sì, e dice che finisce qui il primo supplementare, cambio campo e poi altri 6 minuti, vedremo se basteranno per qualificare una delle 2 squadre ai quarti.
Pronto da Leo, inizia il secondo supplementare. D'Avanzo subito dal cerchio di centrocampo. Palla che sfiora soltanto il palo. 0 secondi sul cronometro, vicino al 4-3 a Z Iniziative. Kramer-Stetter di prima intenzione per D'Avanzo, c'è libertà per Gileno. Per un attimo Venturini ancora D'Avanzo. Bravo adesso anche Torrenti. Molto rapido ad andare giù sulla sua destra, non angolatissimo ma insidioso il tiro di D'Avanzo. Gileno può aprire per Cappai, dentro per D'Avanzo, controllo destro immediato e la rete di Luca D'Avanzo nell'ultimo minuto dei supplementari, a tempo credo ormai scaduto. La rete del 4-3. D'Avanzo, rientra Richter al posto di Basolo. E ora Lapain direttamente dal cerchio di centrocampo con barriera a 3 già disposta dagli avversari. Che scambia adesso con Cappai. Ha già il fischietto in bocca da Leo. È passato un grosso spavento per AZ Iniziative, che raggiunge i supplementari all'ultimo secondo con Gileno e nell'ultimo minuto proprio dei supplementari trova il gol partita con D'Avanzo. Però applausi a scena aperta per entrambe le squadre, perché ci hanno regalato un ottavo di finale veramente spettacolare. Bravi, bravi a tutti quanti. Tra pochissimo Trieste Costruzioni contro Pro NC Steam.